Un festival dedicato al cinema, la musica e le arti visive. Si è conclusa domenica la masseria Cetta Grande di Massafra, la terza edizione del Max Fest, organizzato dall'associazione Max Cavallo. Vincitore nella sezione Max Fiction, il cortometraggio Pizzangrillo di Marco Gianfreda, mentre il premio Max Cut, miglior montaggio, è andato a disinstallare un amore di Alessia Scarso. Abbiamo cercato di dare un'impronta davvero importante, selezionando solo quei prodotti che ci sembravano validi dal punto di vista tecnico e artistico, perché una delle caratteristiche, secondo me, delle opere è quella di non poter prescindere da una solida formazione tecnica. La prima giornata del festival è stata dedicata alla figura di Walter Chiari. In occasione del ventennale della scomparsa dell'attore di origini pugliesi, il Max Fest ha ospitato due appuntamenti. La mostra fotografica dal titolo Walter Chiari, un animale da palcoscenico, e la proiezione del film di Dino Risi, il giovedì del 1964. La Puglia è stata ed è ancora fucina di talenti. Uno di questi è Walter Chiari. Walter Chiari viene da una famiglia pugliese, anche se non è nato in Puglia, però viene da una famiglia pugliese. Il suo cognome era annicchiarico, tipico cognome grottagliese. La seconda giornata ha visto tornare sulla scena Danilo Caputo, vincitore del premio Corto Max nella scorsa edizione del festival. La stessa sera è stato inoltre presentato il film documentario Voi siete qui, ideato da Alessandro Boschi e Alberto Crespi, e diretto da Francesco Matera. Nella terza serata Luca Bandirali ha proposto la performance musicale Cinema Sound Reboot, che rivisita il classico del muto dei fratelli Marx, Animal Crackers, con una nuova colonna sonora live, un DJ set di musica black, pop, electro e R&B. Nel corso dei tre giorni, inoltre, sono stati proiettati il film documentario di Marco Santarelli, Scuola Media, che racconta la vita in una scuola media inferiore nel quartiere Paolo VI di Taranto, e Lives and Quotes di Pasch D'Amico, autore di origini pugliesi.